Sovente, per divertirsi, gli uomini di equipaggio prendono degli albatri, vasti uccelli di mare che seguono, indolenti compagni di viaggio, le navi che scivolano sugli abissi amari. Appena deposti sulle tolde, questi re dell'azzurro, maldestri e turbati, lasciano pietosamente trascinare al loro fianco le grandi ali bianche, come fossero remi. Com'è sinistro e fragile questo viaggiatore alato, lui prima così bello, com'è comico e brutto. L'uno solletica il suo becco con una dura pipa, l'altro mima, zoppicando, l'infermo che volava. Il poeta, è simile al principe di neve, che abita la tempesta e ride dell'arciere. Esiliato al suolo, in mezzo ai fischi, le sue ali da gigante gli impediscono di camminare.